Prima vittoria in casa meritata, perché alla fine, se andiamo a vedere le statistiche, loro con un tiro e mezzo in porta ci hanno fatto 2 gol su 2 disattenzioni nostre, però nulla toglie a loro, però noi abbiamo fatto male in entrambe le circostanze. Però il discorso del mister a fine primo tempo ci ha dato una carica in più, perché effettivamente eravamo spenti al primo tempo. Abbiamo fatto il compitino e con la carica che ci ha trasmesso il mister dentro gli spogliatoi abbiamo tirato fuori orgoglio, cuore e passione per poterla rimontare. Una vittoria bellissima, questa è una delle vittorie più belle, perché alla fine vincere in rimonta quasi alla fine del match è sempre un'emozione. Promozione, eccellenza, terza, prima categoria, è uguale. Noi un obiettivo ce lo siamo prefissato, ma per Scaramanzia non lo dico. E speriamo di recuperare qualche infortunato, perché insomma la rosa non è lunghissima, però abbiamo un gruppo che è fantastico e ci aiutiamo l'un l'altro. Comunque mettiamo sempre il centimetro per il compagno per aiutarlo, e sono orgoglioso di questi ragazzi, li conosco da una vita e è un orgoglio pure giocare finalmente con loro nel campo di casa qua dove sono cresciuto. E insomma, giusto un po' i 3 gol subiti in 2 partite mi fanno un po' storcere il naso, però prendo tutto ciò che è positivo e continuiamo così.